dovinare l'animale delfino polpo granchio prova con tre animali pesce spada pastinaca tigre bene prova con quattro animali orso leone gorilla molto bene prova con cinque animali giraffa orso cavalluccio marino eccellente ora prova con i versi degli animali elefante scimmia prova con tre animali serpente scimmia bene prova con quattro animali scimmia l'animale corretto è orso erano ικuogo wow elefante wow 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 bene, prova con quattro animali leone ippopotamo molto bene, prova con cinque animali scimmia leone eccellente ora prova con i nomi e i versi degli animali leone stella marina prova con tre animali orso scimmia squalo prova con tre animali gorilla delfino bene prova con quattro animali leone pesce palla pastinaca polpo bene prova con quattro animali granchio uuuu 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 elefante uuuu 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 leone serpente serpente uuuu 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 Pesce spada Pesce palla Molto bene! Prova con cinque animali Serpente Tigre Orso Ippopotamo Orso Gorilla Elefante Stella marina Molto bene! Prova con cinque animali Tartaruga marina Elefante Serpente Tigre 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 Elefante Elefante Leone Elefante Serpente Serpente Leone Gesùi Se bye Se pros Erik Jor me E